Ci scusiamo per il ritardo in diretta, abbiamo avuto problemi tecnici con la connessione. Siamo al secondo minuto, il Marineo si è portato in vantaggio. Ci scusiamo naturalmente per non aver potuto riprendere l'esecuzione del gol di D'Agostino. Quindi Marineo avanti a Castelbuono dopo soli 2 minuti e mezzo. Ci scusiamo naturalmente per non aver permesso a tutti di poter vedere il gol. Siamo al terzo minuto, Marineo in vantaggio, gol di D'Agostino che ha battuto con una buona giocata Fagone, e quindi la formazione di Vigneri è avanti. Ci scusiamo naturalmente per non aver potuto riprendere il gol. Intanto il pallone in profondità a cercare Torres, la chiusura parte del portiere Passaro. Allora andiamo intanto ad elencare le formazioni che sono scese in campo. In porta la sua giovane Castelbuono schiera Fagone, poi difesa a 3 con Garofalo, Pennisi, Arenoso, centrocampo a 5 con Suarez e Palma che sono gli esterni. Ai lati dei due esterni ci sono Belecco, Antus e Franchelli, davanti Torres e Diallo. Per il Marineo invece formazione con 4-4-2. Adesso andiamo anche a dire, è stata l'opportunità qui per Torres che però viene fermato, e quindi il Marineo proprio con questa azione di partenza. C'era però un fuorigioco da parte di D'Agostino che poco fa ha trovato il gol dell'1-0 con il vantaggio da parte degli uomini di mister Vigneri. All'andata il Marineo fu la prima squadra a interrompere l'imbattibilità della super giovane Castelbuono. Naturalmente mi corre l'obbligo di tanto seguiamo questa azione con una buona opportunità per il Marineo di Peri. Luies, conclusione, la parata da parte di Fagone che blocca a terra, veramente conclusione di Lovico Mario, pardon. L'arbitro è il signor Asaro della sezione di Marsala. Dal lancio Fagone. Siamo regolarmente in diretta, aspettiamo un breve check da parte dei nostri ospiti per naturalmente a freddo preso il gol dell'1-0 della parte della sua giovane Castelbuono, con la rete da parte di D'Agostino che si è girato e ha battuto Fagone, piazzando il pallone sul secondo palo. Prova a ripartire il Marineo. Fuschi, pallone in profondità, colpo di testa da parte di Pennisi. Palma, Arenoso spazza via il pallone verso Diallo, c'è Torres, pressing aggressivo la sua giovane Castelbuono che vuole trovare il gol del pareggio. Di volta in volta ci collegheremo con gli altri campi anche per venire a conoscenza dei risultati sono presenti. Intanto prova qui il Marineo su questa azione offensiva, la chiusura da parte di Garofalo.
alla verso Diallo, poi prova ad uscire Mantegna, Di Peri, pallone a cercare sulla fascia Morana, la palla che finisce fuori, rimessa laterale sul giovane Castelbuono, Suarez lascia l'incarico a Garofalo, ma lungo Garofalo, il pallone recuperato, colpo di testa Di Peri, Arenoso, colpo di testa da parte di Mantegna, poi in seconda battuta arriva Palma, il pallone in profondità adesso per D'Agostino, Fagone esce, da troppi problemi di Fagone. Vediamo che il Marineo questa settimana ha battuto la Folgore Castelvetrano per 1-0 con la rete da parte di Morana. Intanto avanti l'Accademia Trapani a Misilmeri con il gol da parte di Secum al 7° minuto. La squadra del nuovo allenatore Melillo è avanti a Misilmeri e naturalmente questi sarebbero punti importanti. Ricordiamo oggi la super sfida, il big match tra Mazzara e Aspra, scontro salvezza d'eccellenza. Fulgatore che poi gioca contro lo Sciacca, c'è anche un grande appuntamento, un altro big match un po' dalle parti alte, c'è Nissa Mazzara, poi Folgore, Casteldaccia, altro grande appuntamento per la salvezza. Casteldaccia che la scorsa settimana ha pareggiato in casa col Fulgatore, sarà la prossima avversaria della super giovane Castelbuono. Tanto Palma, non c'è fallo secondo il direttore di gara, anzi sì, adesso viene fischiato il fallo, calcio di punizione per la super giovane Castelbuono, andrà a battere Arenoso che va dentro a cercare Diallo, il colpo di testa a cercare Torres, palla allontanata da Mantegna in fallo laterale, va a battere la rimessa laterale Arenoso. Ricordiamo oggi squalificato nella super giovane Castelbuono Laureano Grandis, che è stato squalificato per era in diffida contro l'Aspra e la somma di cartellini lo ha portato poi ad essere squalificato oggi, ma a essere disponibile per una trasferta insidiosa la prossima settimana contro il Casteldaccia. Intanto qui il bello il suggerimento di Suarez a cercare Belecco, il pallone in mezzo che attraversa tutta l'area di rigore, insiste Palma, accentra il cross, Garofalo, grande chiusura da parte di Garofalo, poi cerca di andare via, allontanato il pallone in fallo laterale da Zerillo, rimessa laterale, Garofalo va subito dentro a cercare Diallo, colpo di testa da parte di Maggio, poi allontana in seconda battuta Lovico, Suarez, Iantus, l'eleganza da parte di Iantus che va a cercare Diallo, in area di rigore Diallo, sterza Diallo, mette il pallone in mezzo, calcio d'angolo, anzi no, il pallone era già uscito, quindi c'è rimessa dal fondo per il Marino, super giovane Castelbuono che insiste, che cerca di appropinquarsi nell'area di rigore avversaria. Il Marineo diciamo che si sta difendendo molto bene da questo inizio di gara. Adesso Maggio battere il lanciolungo, ricordiamo che il Marineo assente oggi il portiere Sendin, da alcune partite sta parando passero, conclusione da parte di Fuschi, non finisce di poco al lato la conclusione da parte di Fuschi che aveva calciato a botta sicura dopo essere andato via. La sua giovane Castelbuono diciamo che concede la manovra agli avversari e non va mai diciamo violentemente a togliergli il pallone con prepotenza, anche perché diciamo si rischia in quelle zone lì di concedere un penalty
anche se diciamo che Fagone gli ultimi penalty li ha parati quasi tutti, forse l'unico è stato quello di Palazzo che diciamo non segnava da tanto tempo, dal 2019, quindi diciamo che era un po' impreparato su questo cross. Intanto il colpo di testa da parte di Suarez, la parata da parte di Passaro. Votiamo per il Marineo. Passaro, formazione a 4 in difesa con Mantegna e Zerillo che sono gli esterni, i terzini, in mezzo la coppia formata da Loporto e Maggio, il capitano della squadra palermitana. A centrocampo troviamo Di Peri come play insieme a Nunez e Morana. In attacco poi troviamo Fuschi e D'Agostino insieme naturalmente all'Ovico che funge in questo momento da trequartista aggiunto. In profondità se l'è perso Pennisi a D'Agostino che sgattagliola via dalla difesa avversaria. Il pallone recuperato da Fagone, Lovico qui perde il pallone, prova ad approfittarne Franchelli, commesso, anzi Belecco ha commesso fallo, Lovico ma si gioca. Suarez, Garofalo, Pennisi, il giovane Castelbuono che deve ritrovare fiducia dopo la finale persa contro il Paternò, che ha causato alla squadra di Bognanni altre 2 sconfitte contro le ultime 2 della classe. Diciamo che la situazione in classifica è molto comportante, ma bisogna diciamo mantenere i nervi saldi perché ci sono ancora 10 finali da giocare, compresa questa, quindi bisognerà in tutti i modi cercare di non perdere la bussola, di non vanificare il lavoro fatto durante il giro dell'andata. Naturalmente queste 2 sconfitte contro Mazzara e Aspra hanno penalizzato un po' la squadra di Bognanni, che arrivava contro la partita contro il Mazzara dopo aver giocato una finale di Coppa Italia, quindi diciamo un po' ci sta la squadra demoralizzata, l'aver perso contro una compagine di questo stampo contro il Paternò, pur giocando ad armi pari, non per gli uomini in campo ma per la forza e la grinta. Tanto Jantus prova ad andare via 2 uomini, cerca dietro Belecco, sul giovane Castelbuono che cerca adesso la giocata, c'è Suarez che però perde il pallone e quindi c'è rimessa laterale per il Marineo. Oggi pochi tifosi al Failla di Castelbuono, sicuramente per le condizioni meteorologiche che fino a qualche minuto fa davano pioggia. Abbiamo avuto anche per questo problemi tecnici con connessione, con audio, però diciamo che ad ora è tutto tranquillamente risolto. Suarez, Belecco, scambio con Suarez, Garofalo, Arenoso, palla per Belecco, Belecco, il suggerimento per Suarez, il pallone non era uscito, Suarez aveva messo questo pallone in mezzo dove però non c'era Diallo, Torres era arretrato, quindi fatica sprecata per il classe 2004 ex San Luca. Belecco,
Prova l'1-2 con Torres, calcio di rigore. Calcio di rigore per la super giovane Castelbuono, episodio che può cambiare la gara, fallo da parte di Maggio e quindi il rigore per la super giovane Castelbuono. Arenoso ha preso il pallone, gli ha dato anche un bacio. Arenoso contro Passaro. Vedete, avessimo il VAR in questo momento abbiamo potuto anche vedere dove è caduto Torres, fischia l'arbitro, parte Arenoso! Che rigore, che trasformazione da parte di Federico Arenoso, aveva anche intuito l'angolo Passaro, ma il rigore era veramente molto potente. Federico Arenoso che viene abbracciato da tutti. Quanto mi dicono qui andiamo ad inquadrare Federico Arenoso che ha trovato il gol del meritato pareggio sul giovane Castelbuono, che stava spingendo molto in avanti. (1-1) al 18° ha pareggiato Federico Arenoso. Quindi tutto da rifare per il Marineo, per mister Vigneri. Tra l'altro circa un mese fa Sportisili, la nostra testata giornalistica, ha intervistato mister Vigneri, definendolo come un allenatore con molte idee di calcio, classe 83, lo scorso anno stravinse il campionato di prima categoria con l'Empedoclina, diversi anni passati per lui ad allenare le giovanili ed è anche un professore in un istituto liceale di Palermo. Quindi diciamo è un piacere parlare con lui, sempre molto disponibile, con una grande verve, con una grande dialettica ed ha anche delle grandi idee. Il Marineo quest'anno ha sì fatto molti pareggi, ma ha avuto anche delle cessioni a dicembre. Naturalmente quando tu hai delle cessioni come quella di De Luca che è andato al Partinico Audace, specialmente all'attacco, è molto importante per una squadra come questa. Marineo ha ripiazzato De Luca con Sene, che adesso fa giocava al Caricatti Diallo. Il Franchelli va direttamente in porta, ci ha riprovato Franchelli dopo il famoso gol contro l'Accademia Trapani. Diciamo che qui era più in posizione laterale, ma tanta roba, ha visto il portiere fuori dei pali e ha provato questo colpo. Lui questi colpi ce li ha, come Arenoso, come Belecco. Gancio Jantus, anzi Palma, sì, no, Jantus, sì, calcio di punizione, andrà a battere Maggio, che prima ha commesso il fallo da rigore su Torres e dal dischetto poi ha trasformato Federico Arenoso, trovando il gol che mancava dalla gara contro il Mazzara 46. Intanto la conclusione da parte di Zerillo, la parata da parte di Fagone, buona qui l'opportunità per Zerillo che ha trovato uno spiraglio libero cercando di impensierire Fagone, che però qui non si è fatto sorprendere
rilancio Fagone, il 39enne di Palagonia. Diallo va a cercare Torres, colpo di testa ad allontanare da parte di Loporto. Poi Zerillo, doveva ricominciare il Marine, il pallone in profondità a cercare D'Agostino, unica punta oggi per la squalifica di Sene, Di Peri, Mantegna, Di Peri, scambio verticale con Nunez, poi non c'è fallo secondo il direttore di gara che il guardarile però aveva alzato la bandierina, no, ha alzato la bandierina sì, per segnalare il fuorigioco di calcio di punizione per la super giovane Castelbuono. Là dentro a cercare Diallo, chiaro fallo. Diallo va andare via Diallo, Suarez, Diallo surplus alla pallontanata, Torres ha colpito il pallone con un braccio, non è d'accordo il centravanti ex Ionica e Due Torri. Intanto cambia il parziale a Mazzara perché l'Aspra è avanti al 19esimo, ha segnato il gol Barbera, quindi episodio importante per la classifica perché l'Aspra andrebbe a 17 punti, praticamente lasciando il Furigatore come ultima squadra in classifica. Dovete ricorrere l'obbligo anche di ringraziare i nostri informatori per questo loro ruolo importante, quello di informare. Intanto errore da parte di Zerillo, parte Belecco che lancia Torres, il pallone impreciso, la chiusura da parte di Loporto, poi Franchelli, Palma qui è entrato in maniera ruvida, arriva l'altro versante Zerillo, scambio con Nunez, Maggio va in profondità a cercare Lovico, il colpo di testa ma c'era fuori gioco, calcio di punizione per la super giovane Castelbuono. Tra rilancio Fagone, Fagone va rilancio, colpo di testa da parte di Torres, poi prova ad avventarsi Diallo, Pennisi, Palma, Torres, Belecco, pallone profondità a cercare Diallo, ora qui l'opportunità, Diallo scambia con Suarez, Suarez che va direttamente al cross, dove però non c'è assolutamente nessuno che sia entrato a inserire, forse Suarez voleva provare ad impensierire Passaro che però nelle ultime gare ha dimostrato grande padronanza e soprattutto di essere un degno sostituto da parte di Persendin che è stato squalificato, quindi non è neanche presente tra i convocati del Marineo, non è neanche in panchina, quindi il Marineo praticamente è senza il suo portiere, con solo Passaro come estremo difensore. Torres prova la sgambata, Torres poi si allunga il pallone, Maggio prova il lancio lungo, Maggio, chiaro fallo di testa, Jantus. Intanto Folgore Castelvetrano in vantaggio, la rete da parte di Ala, Folgore Castelvetrano 1, Casteldaccia 0. Suarez prova qui a stoppare il pallone in petto, non ci riesce, c'è la rimessa laterale per il Marineo. Tanto nel Marineo si è dato subito a scaldare un giocatore, vediamo
Adesso chi è l'identità? Sì, perché sì, a quanto pare sì, si è tolto già la pettorina, quindi molto probabilmente dovrebbe entrare a breve. Tanto va a recuperare il pallone Passaro. Lancio lungo di Passaro, colpo di testa da parte di Arenoso, c'è rimessa laterale. Sì, 21esimo gol della Folgore Castelvetrano con Ala, quindi per il momento il Casteldaccia si troverebbe in una posizione meno confortante rispetto a quella della scorsa settimana. Sicuramente andare lì a Casteldaccia e fare una prestazione degna è quello che vuole la super giovane Castelbuono, comprendendo anche che è molto difficile giocare nel loro impianto al Fiorilli. C'è un cambio nel Marineo, con il numero 10 esce Morana e al suo posto entra con la maglia numero 16 Sannasardo Vito. Quindi Vigneri cambia al 28esimo. Morana con Sannasardo. Vediamo, è stata una scelta tecnica. Ho visto che Morana accusava un problema fisico prima dell'uscita. Vediamo quali saranno le sue condizioni in vista poi delle prossime gare. Il Marineo, ricordiamo, la prossima sfida giocherà contro l'Accademia Trapani. Garofalo. Anzi no, col Mazzara, scusate, col Mazzara. Giocherà col Mazzara il Marineo. Ritornerà in casa al Biagio Conte. Tanto Palma prova ad accentrarsi a mettere il cross in mezzo, pallone allontanato da Loporto. Poi c'è la rimessa laterale per la super giovane Castelbuono, andrà a battere Arenoso. 1-1 il parziale. Ricordiamo le reti di D'Agostino e Arenoso. Il gol di D'Agostino purtroppo non è presente in questa diretta perché abbiamo avuto problemi tecnici all'inizio. Però il gol di Arenoso c'è. Con il calcio di rigore trasformato al 18esimo minuto, che permette alla super giovane Castelbuono di essere in completa parità. Intanto è uscito qui il pallone, rimessa laterale per il Marineo. Ha provato a tenere il pallone in campo Passaro per accelerare la manovra, ma non è stato possibile perché il pallone è scivolato via. Diciamo che ancora il campo necessita di qualche altro mese per completarsi agevolmente. Giallo. Scambio con Iantus, Arenoso. Dietro il pallone per Fagone. A lungo Fagone, cercare Giallo per colpo di destra da parte di Torres. Garofalo. Poi Sannasardo. Primo pallone toccato, bello il pallone adesso di Di Peri a cercare D'Agostino che però è in posizione di offside.
c'è rimessa, c'è calcio di punizione per la super giovane Castelbuono. Dovete andare a rivedere la classifica super giovane Castelbuono che è quinta in classifica in questo momento. In classifica dicevamo in classifica. Tanto Garofalo si perde qui Teata Costiva. Dovrebbero avere la favore. Vista che oggi ha la possibilità di andare a +6 dal Favara che ieri ha perso sul campo del Castellammare 1-0 da parte di Busso che ha fatto gioire i tifosi bianco-azzurri. E di fatto il Castellammare ha scavalcato il Mazzara 46 in classifica. Diciamo una rivelazione questa squadra, con molti giovani, con un allenatore che allena lì da 10 anni, Mione. È passato un decennio da quando lui ha firmato per la prima volta a Castellammare. Dopo Suarez litiga con Lovico, calcio di punizione. E naturalmente i compagni vanno a richiamare. Parte Jantus, calcio di punizione. Palla dentro, aveva provato Arenoso a rimetterla in mezzo a cercare Torres, poi c'è fallo da parte di Suarez, calcio di punizione per il Marineo. Zerillo, pallone che esce, questa laterale per la sua giovane Castelbuono. A battere Garofalo. Belecco, passa Belecco, il pallone proprio a cercare Torres, niente secondo il direttore di gara, secondo me anche giusta la decisione del direttore di gara, perché qui Torres ha un po' accentuato la caduta. C'è Garofalo, però c'è D'Agostino che prova a ripartire dall'altra parte, non riesce a servire Fuschi e quindi occasione che si perde. Arenoso, lancio a cercare Diallo. Buona qui l'intuizione da parte di Belecco, e quando fa sull'1 contro 1 è micidiale. Poi il suo marchio di fabbrica, sicuramente giocare lontano dalla porta non lo aggrada in vista del suo, diciamo, potenziale, però diciamo che può ricoprire più ruolo, è poliedrico, quindi Bognardi può smistarlo a suo piacimento del suo scacchiere. Questa laterale per la sua giovane Castelbuono, andrà a battere Garofalo lungo il pallone di Garofalo a cercare Diallo, non arriva di testa, poi c'è Torres, per conclusione da parte di Torres, calcio d'angolo per la sua giovane Castelbuono, con Santiago Torres che prova ad accendersi, andrà a battere Jantus adesso, salgono le torri, i Pennisi, rimangono dietro i piccoletti, Ranchelli, Suarez e Palma.
Diciamo, tutte le torri sono salite perché il giovane Castelbuono cercherà in questa occasione di fare male al Marineo. 37esimo, 1-1. Guardiamo le reti di D'Agostino e di Arenoso. Mancano 8 minuti al termine del primo tempo. Eventuale recupero. L'arbitro chiede, diciamo, tranquillità nel rigore, va a calmare un po' gli animi. Andrà a battere adesso Jantus con il suo destro. Vediamo se andrà allo scambio con Arenoso. Jantus va invece allo scambio con Belecco. Arenoso! Era buona l'idea qui anche per andare a botta sicura a calciare. La parata da parte di Passaro, c'è subito la ripartenza da parte del Marineo sulla fascia. Pallone in mezzo, Pennisi libera, poi Suarez e Palma che vanno un po' in difficoltà. Riparte il Marineo con Di Peri. Fallo su Suarez. Calcio di punizione per il giovane Castelbuono. Arenoso va a battere, palla dentro a cercare di Allo. Di Peri. Scambio con Lovico. Poi Fuschi a andare via. Allora recuperato ancora l'opportunità per D'Agostino che cerca di ottenere calcio d'angolo, lo ottiene, c'è calcio d'angolo per il Marineo. Andrà a battere Maggio. C'è D'Agostino, quindi saranno in due a battere il calcio d'angolo. D'Agostino si allontana, quindi c'è Maggio che andrà a mettere il pallone in mezzo. Parte Maggio, la palla tagliata che sorvola tutto lo specchio della porta, finisce sul fondo. Dal lancio Fagone per Arenoso. Jantus, Garofalo, pallone uscito, rimessa laterale, alcuni errori di impostazione di Garofalo. Messa laterale per il Marineo. Maggio. Allora intanto Maggio a colloquio con il direttore di gara, anzi Di Peri, colloquio. Messa laterale sul giovane Castelbuono, Garofalo va a battere, c'è Belecco per colpo di testa, adesso prova ad inserirsi Nunez, Mantegna, Di Peri, cercare Zerillo. Allora in profondità Zerillo lo rimette in mezzo, la chiusura del suo giovane Castelbuono che adesso spazza con Pennisi per cercare Belecco, prova ad accedersi, pallone in profondità a cercare Torres mette il pallone sballato
completamente sul fondo. Santiago Torres. Quindi rimessa dal fondo per il Marineo, andrà a battere Maggio. Pennisi, Palma, Arenoso. Va a portare palla Arenoso. Di Peri, Arenoso, Fagone, Belecco, va al lancio lungo, cercare Diallo, poi commette fallo qui su Passaro. Diallo è andato un po' pesante, è molto alto, molto robusto, quindi Passaro che si è fatto male. Non credo ci sia stata intenzionalità, Diallo era andato incontro al pallone, poi non è un ragazzo, diciamo, con queste inclinazioni. Il Marineo, vediamo adesso se si riprenderà Passaro, se si potrà rialzare, anche perché in panchina non c'è nessuno che poterlo sostituire, ovvero il ruolo di portiere. Alzati! Vediamo se Passaro si rialzerà, credo che non ci siano problemi per il portiere del Marineo, classe 2004. Infatti si rialza quindi si ripartirà con un fallo per il Marineo, andrà a battere Maggio, lancio lungo da parte di Maggio, Nunez di testa, Renoso che lascia scorrere, rimessa dal fondo per il suo giovane Castelbuono, da battere a Renoso. Colpo di testa da parte di Palma, poi Torres allontanato il pallone, poi qui Jantus con la maestria cercare dentro Torres, la chiusura da parte di Maggio, che anche qui era sempre ben impostato e non ha avuto problemi. Mantegna, Nunez, lo scambio con Lovico, palla recuperata da Jantus, verticale a cercare Torres, attenzione, cartellino rosso, espulso Maggio, cartellino rosso per il capitano del Marineo e giallo per Di Peri che è andato a protestare. Diciamo che questa situazione, non so in geometria diciamo delle linee, ma secondo me c'era il cartellino rosso, c'era tutto, perché Torres sarebbe andato ugualmente in porta. Marineo in 10 per l'espulsione del proprio capitano. Disperatissimo Vigneri in panchina. Vediamo se c'era qualche cambio tattico, perché normalmente il Marineo rimane con un solo difensore centrale che è Loporto. Sicuramente la mancanza di Maggio, che è il leader di questa squadra, oltre che il capitano, si farà sentire. Quindi Marineo che rimane in 10, espulso Maggio e poi giallo anche per Di Peri.
è andato a protestare. Diciamo che qui c'erano veramente poche proteste da fare, perché il Torres era lanciato verso la porta e Maggio era ultimo uomo, quindi poche chiacchiere, cartellino rosso. Episodio che può cambiare la gara sicuramente per la Super Giovane Castelbuono, perché adesso con Arenoso che si è posizionato il pallone, pure con Belecco, andrà pure Iantus, guarda l'esecuzione. Naturalmente Ciccio Maggio viene espulso. Arbitro, parte la punizione da parte di Aiantus, calcio d'angolo, era piazzata la punizione, ma l'arbitro non può battere il calcio d'angolo perché manda tutti degli spogliatoi al termine del primo tempo. La Super Giovane Castelbuono e Marineo termina con un pareggio 1-1. Aggiornamenti anche degli altri campi, è finito anche il primo tempo a Misilmeri è sotto 2-1 contro l'Accademia Trapani, ricordiamo il gol da parte di Secum. Noi ci ritroviamo sempre qui sul canale di Sportisili a breve, adesso procederemo con la nostra consueta sigla dell'intervallo. Poi 14 milioni più o meno di tesserati, molti di questi ovviamente stiamo andando quasi sulla parità di genere statisticamente tra le donne e gli uomini, e ogni tanto ti capita di leggere, di sapere che magari ci sono stati dei comportamenti gravi di vario tipo, di violenze, di tutto quello che sono le dinamiche che un tecnico, un allenatore, un dirigente può fare nei confronti di una minorenne o anche di un minorenne, o non necessariamente di una persona che non ha ancora 18 anni. Noi ci sentiamo investiti ovviamente di una responsabilità nell'agire. E oggi sono qui col procuratore generale del CONI, il prefetto Taucher, che devo dire è lui l'artefice su scala nazionale, abbiamo firmato già con diverse procure della Repubblica, che se c'è una forma di collaborazione, in qualche modo diciamo preventiva, tra la giustizia ordinaria e la giustizia sportiva, è tanta roba, perché noi non abbiamo capacità investigative di inquirenti, cioè noi a quel punto recepiamo la notizia e mettiamo in moto la nostra macchina, sospendiamo a livello cautelativo la persona e poi si devono approfondire le questioni, però sarebbe meglio il prima possibile venire a conoscenza di alcuni fatti che poi devono essere sempre documentati. Ecco, questa è un po' la sintesi del ragionamento. Direi che non ci sono né elementi di progresso né elementi di regressione, però siccome sappiamo che sono anni che esiste, se uno dovesse fare una mappatura, più che una radiografia, una risonanza magnetica dell'impiantistica, sicuramente è uno dei crucci della regione, questo è un dato di fatto. Poi è chiaro che insieme all'impiantistica c'è anche un discorso ovviamente di sostegno alle società, perché sai, puoi anche realizzare tutta una nuova generazione di strutture sportive che vanno dalle scuole fino agli stadi più importanti, però è chiaro che poi ci sono anche essere delle dinamiche per la manutenzione. E direi che, mi dispiace dirlo, sicuramente la Sicilia, un po' come qualche altra regione del sud, sicuramente fa più fatica delle altre. Io sono anni che sostengo che senza grandi eventi sportivi non se ne viene a capo. Sì, poi ci può essere qualcuno che riesce a tagliare il traguardo, però sono veramente quasi casi isolati, spesso miracolistici per certi versi. È chiaro che Federazione sta preparando il dossier su quello che sono gli impianti da destinare per i campionati europei del 2032,
alcune sono tappe obbligate per ovvi motivi, inutile che vado io a raccontarlo perché su questo è giusto che la federazione abbia l'ultima parola, evidente, Milano, Roma, però è anche vero che se ci sono delle amministrazioni comunali con delle società sportive che gestiscono, che si dimostrano di essere, diciamo, particolarmente disponibili a sostenere a fronte magari di qualche altro supporto, a quel punto nulla è precluso. È chiaro che urgentemente bisogna riunire un tavolo tecnico, mi risulta che è all'ordine del giorno, governo, federazione, il comitato olimpico è sicuramente coinvolto per tirare le somme, perché se no andate a guardare in Italia, insomma, negli ultimi, dal 90 ad oggi, 34 anni, Torino, Udine, ci hanno messo 20 anni, la famiglia Pozzo, c'è stata la questione di Reggio Emilia, che poi era un'altra società ed oggi ci gioca al Sassuolo, e devo dire che ha fatto un bel lavoro Frosinone Stirpe, e Bergamo che sta rifacendo lo stadio. Onestamente non mi viene in mente nient'altro, e questo ti fa capire la disastrosità della realtà. Io parlo delle società di calcio, che peraltro poi sono anche impianti, l'ha detto anche il presidente del rugby, che sarebbero utilizzabili per le competizioni rugby, dove si può anche provare a ospitare un grande evento internazionale. Allora, il CONI secondo me ha due vantaggi. Il primo è che siamo un ente pubblico e quindi qualsiasi impianto, adesso noi a breve faremo un'operazione secondo me straordinaria col Comune di Napoli sull'impianto del Collana, quindi non c'è speculazione, cioè non si favorisce nessuno, e questo è importante. La seconda è che credo che ci viene riconosciuto, abbiamo molta competenza, molto track record, insomma abbiamo conoscenza. Di contro è chiaro che servono ovviamente dei sostegni finanziari che devono essere messi o dagli enti locali o dalla società, oppure un vero piano Marshall, che però quello ovviamente non può che essere il governo a sostenerlo. No, guardi, me l'ha fatta la sua domanda proprio ieri a Sanremo, no perché quel ministro lì, devo essere sincero e sapete che sono molto obiettivo, è stato determinante per chiudere la partita olimpica. Secondo me è stata una considerazione battuta, peraltro smentita poco dopo. Benvenuti dallo stadio comunale Licauli di Piana Albanesi. Qui con me c'è come sempre Giuseppe Zito, oggi ospite con noi Mario Vassallo, il telecronista ufficiale della Parma. Ciao Mario. Ciao, e benvenuto a Piana Albanesi per questa partita delicata per entrambe le squadre. C'è anche il lancio che forse è buono per Lucera, scavalcato, attenzione Lucera, salta l'uomo, il destro a giro e la palla fuori. Ottima l'azione di Raimondo Lucera, ma bellissimo il lancio, almeno 60 metri di Tarantino. Rappa sul pallone. A cercare Colli, la mette giù di petto Colli, entra in aria. Ancora Colli, prova la botta di sinistra, palla che sorvola di pochissimo la traversa. Saltano in diverso, occhio a questa pallone che rimane sui piedi di Lucera, che entra in aria, la mette nel mezzo, occasionissima per Duro. Amaia, qui attenzione, C'è un intervento in aria, si scontrano due giocatori, l'arbitro lascia correre, occhio al contropiede della Parma con Rama che va in velocità, ancora Rama, prova la conclusione, debole, centrale, Caronia, pallone per Rama che allarga su Colle, profondità, la mette nel mezzo Colle, poi la conclusione di Sani, calcio di rigore. Parte Elamon Rui che piazza Belmonte e porta in vantaggio la Parma. Tutto questo al 28esimo del primo tempo. 4 uomini. Fischia Canichetti, parte serio, a giro sul primo palo, bravo a distendersi qui Tarantino, a deviare il pallone. Tanto ancora Lucera, palla per il serio, semi profondità per Lucera, riesce a chiudere ancora la difesa del... Amaia il destro! Amaia! Poi sventaglia sulla destra a cercare Serio che fa viaggiare Giovenco, la mette nel mezzo Giovenco. Palo! E poi la palla rimane lì, incredibile! Mucchio, selvaggio nell'area della Parma, batte Serio, palla a campanile. Prova la forbice, intervento anche qui prodigioso da parte di Tarantino. Schieramento a
limite dell'area, batte Cexerio, palla centrale, qui grande occasione. Cerca in velocità Enrique, passa su Rubino, lo salta, il destro, gol. È il gol di Elam Rui, contropiede micidiale di Sami Elam Rui, che al 23esimo porta la Parmonval sul 2-0 per Zappulla per Duro, controlla col destro il pallone Duro, poi di esterno prova a servire nel mezzo per Serio, che prova a girare, ma conclude di esterno seguito, fuori. E in questo momento arriva il triplice fischio del signore Canicacchi a Piana degli Albanesi. Parmonval batte San Giorgio Piana 2-0. Sta per iniziare il secondo tempo a Castelbuono 1, Marineo 1. Al gol di D'Agostino ha risposto il calcio di rigore di Arenoso, ma da segnalare l'episodio forse più importante della gara, il cartellino rosso a Francesco Maggio, che ha lasciato in 10 uomini il Marineo. Difensore, capitano del Marineo, ha lasciato di fatto in 10 la sua squadra. Marineo che inoltre ha già adoperare un cambio, si è fatto male con la maglia numero 10 Morana ed è entrato con la maglia numero 16 Sanna Sardo Vito. Rimaneggiata la formazione palermitana, che per la prossima gara, per lo scontro salvezza contro il Mazzara, dovrà fare anche a meno di Maggio, e diciamo che non è una bella situazione per mister Vigneri, anche perché il Marineo dovrà giocare tutto il secondo tempo con un uomo in meno. Tanto stanno per entrare in questo momento le squadre in campo. Vedremo se Bognanni passerà a una formazione più offensiva dopo il cartellino rosso a Maggio. Ancora li fa giocare. Non è 5 secondi sotto completamente. Tu fai giocare a chi gira la manichina, Abbiamo adesso la super giovane Castelbuono, se effettuerà qualche cambio in attacco. Al momento sembra rimanere tutto in quest'ottica, con la solita formazione 3-5-2. Magari Bognanni non vuole sbilanciarsi da subito perché teme che la squadra del Marineo possa sfruttare le ripartenze. Infatti sulla velocità la squadra con la maglia biancorossa è molto attrezzata. E adesso saranno gli uomini di Vigneri a battere il calcio di inizio del secondo tempo.
Ricordiamo 1-1 il parziale. Marineo che ha arretrato in difesa di Peri, quindi con una formazione con 4-2-3. Sembra questa per ora la formazione, anzi 4-2-3, sì, sembra. Questa è la formazione Marineo. Intanto si riscaldano anche alcuni giocatori. È iniziata il giovane Castelbuono contro Marineo il secondo tempo. Mettetevi comodi per assistere alla seconda frazione di questa gara sul giovane Castelbuono e Marineo. Zerillo Iantus corregge il pallone, Belecco, Diallo, Suarez, pallone per Torres, pallone che non è uscito. Torres prova a mettere il pallone in mezzo, la chiusura da parte di Mantegna. Arenoso, Franchelli, poi Arenoso, scambio con Franchelli, va ad andare via qui, quest'anno fallo di Sanna Sardo, quindi c'è calcio di punizione per il super giovane Castelbuono. Andrà a battere Arenoso. Arenoso va a cercare Suarez, un gradacaggio. Suarez sterza, mette il pallone in mezzo a cercare Diallo, la palla passa a Torres e il Ciacci, Santiago Torres, il ruggito del Ciacci, 2-1. Adesso bella questa immagine qui perché è andato il padre ad esultare insieme al figlio, padre che in questi giorni si trova qui a Castelbuono, è venuto a trovare il figlio, ha fatto diversa strada praticamente dall'altra parte del mondo. Santiago Torres rivette la sua giovane Castelbuono in vantaggio per la prima volta in questa partita. 2-1 adesso per il Marineo, diventa un'impresa trovare il pareggio perché c'è una super giovane Castelbuono che con un uomo in più cercherà di mantenere a tutti i costi il vantaggio. Garofalo, Torres di testa a cercare Diallo, però non riesce qui a passare, quindi il pallone in profondità, c'è fuori gioco da parte di D'Agostino, calcio di punizione. Pagola tra rilancio, vediamo se ci sono aggiornamenti degli altri campi. Torres prova a passare, essa laterale per la super giovane Castelbuono, andrà a battere Suarez. Suarez che a cercare Belecco, ma si deve ripetere la rimessa laterale. Suarez ha messo sicuramente un piede fuori dalla linea, quindi rimessa erronea. Addirittura contro il Mazzara c'è stato un periodo di gara in cui l'arbitro ha fatto ripetere quasi 4 volte la rimessa laterale sia alla squadra sul giovane Castelbuono sia al Mazzara. Intanto la conclusione che esce, ci ha provato Suarez. Belecco, Iantus, Belecco, lo scambio con Torres, allora che
Viene recuperato dal Marineo con un Vigneri esente, diciamo, da colpa, perché il suo Marineo prima dell'espulsione stava giocando ad armi pari con la sua giovane Castelbuono. Sicuramente adesso si complica la strada per un possibile pareggio per un Marineo che però ci proverà dall'ultimo. Intanto è iniziato il secondo tempo a Caltanissetta per la sfida tra Nissa e Mazara 46. Ricordiamo che la Nissa vincendo andrebbe a +6 e quindi consoliderebbe il primo posto. Alla dentro di Nunez è ricominciata anche Mazara Aspra sul risultato di 1-0 per l'Aspra. Ricordiamo la rete da parte di Barbera. Parte il cross in mezzo, il pallone passa, Mantegna, si impone Palma che manda il pallone in calcio d'angolo. Grande salvataggio qui di Palma. La super giovane Castelbuono si è fatta trovare impreparata sul versante di destra e Palma Mantegna è arrivata a botta sicura a calciare. Palma è stato veramente provvidenziale in questa azione. Parte il calcio d'angolo, il colpo di testa di Loporto, il pallone che esce rimessa dal fondo per la super giovane Castelbuono. Andrà a battere Fagone, scambio con Arenoso che va al lancio lungo, il pallone allontanato, quindi Palma rimessa laterale. Arenoso va a cercare Riallo, il colpo di testa, allontanato il pallone poi da Di Peri, poi Arenoso va addirittura a cacciare la palla che viene tranquillamente controllata da Passaro e quindi prova a ripartire adesso il Marineo con Zerillo. Zerillo va dentro a cercare D'Agostino, è buona la copertura qui di Garofalo che manda il pallone in palo laterale. Il Marineo, nonostante l'uomo in meno, cerca di costruire delle azioni da gol per poter agguantare il pareggio, che per il momento sembra un miraggio, ma se continua a spingere così forse qualcosa di buono riuscirà a fare. Jantus, non c'è fallo secondo il direttore di gara che lascia giocare. Jantus va a cercare profondità Torres, grande aggancio, forse col tacco, andiamo a rivedere. Torres va addirittura alla conclusione, pallone che si perde sul fondo, non c'era nessuno che stava salendo, forse Belecco, ma era veramente molto lontano. Torres che ha provato il colpo da maestro, pallone che si è perso però sul fondo. Colpo di testa da parte di Suarez. Jantus corregge qui il pallone, il professore della sua giovane Castelbuono. Arenoso. Jantus. Pennisi. Garofalo. Vale proprio di cercare Torres. La copertura da parte di Di Peri. Di Peri che adesso serve Zerrillo con qualche rischio, va con una grande personalità, naturalmente un classe 88. Ha calcato i migliori campi del calcio dilettantistico, quindi sicuramente di queste azioni ne avrà viste a decine, se non a migliaia. Messa dal fondo. Da battere Fagone. Intanto Altieri pronto ad entrare sul giovane Castelbuono, credo al posto di Franchelli, se non sbaglio. Palma. Jantus. Ancora Jantus. Cade il pallone in profondità, c'è la chiusura. Adesso va ad andare qui D'Agostino
Di Peri, Mantegna, trova lo scambio con D'Agostino. Di Peri, Nunez, lo porto, Arenoso, poi il pallone in profondità a cercare D'Agostino, grande aggancio, mette il pallone in mezzo D'Agostino, non c'è nessuno, però a ribadire in porta si è inserito Zerillo, però c'è una deviazione, quindi c'è calcio d'angolo per il Marineo. Cambio nel Marineo, entra con la maglia numero 13 esce valutato con la maglia numero 8 Lovico ed entra con la maglia numero 13 Amodeo. Parte lo spiovente, ma diciamo che prima doveva concretizzarsi la sostituzione. Amodeo che è entrato al posto di Lovico. Adesso esce Franchelli ed entra al suo posto Altieri, era questa la supposizione. Franchelli Altieri, il cambio della super giovane Castelbuono, parte lo spiovente, il colpo di testa allontanato da Belecco e poi la conclusione provata da Mantegna, palla che si perde sul fondo, il colpo di testa da parte di Loporto e questo è tanto pericoloso. Quindi Altieri entra al posto di Franchelli. Batte Fagone. Di Peri. Colpo di testa da parte di Garofalo. Testa laterale per il Marineo. Il giovane Castelbuono, ricordiamo che al 46esimo ha trovato il gol del 2-1 con Torres. È stato al meglio da grande suggerimento di Suarez. Dal lancio Fagone. Suarez. Il pallone provò a cercare Torres, si inserisce nell'area di rigore di Allo. Torres scivola però, vanificando una grande azione. È una possibile palla gol che poteva esserci. Suarez. Lotta Suarez. Non esce vincitore, c'è Nunez che recupera, poi Jantus che mette fallo, calcio di punizione per il Marineo. Va a battere Di Peri a cercare in profondità D'Agostino, ma si deve ripetere il calcio di punizione. Siamo al 58esimo, 2-1 sulla giovane Castelbuono e Marineo. Guardiamo in successione le reti. D'Agostino al secondo minuto, al 18esimo Arenoso e al primo minuto del secondo tempo Santiago Torres. La gara argentina per la sua giovane Castelbuono. Con Torres e Arenoso che erano stati anche protagonisti contro l'Atletico Palermo e contro il Mazzara, tra l'altro con doppietta di Torres. Intanto il pallone profondità c'è Carattieri.
troppo defilato. Altieri deve tenere qui palla, può andare a puntare l'avversario. Altieri ottiene calcio d'angolo, anzi rimessa laterale. Palma, allora allontanato, rimessa per la sua giovane Castelbuono, andrà a battere Arenoso. Arenoso va dentro, colpo di testa, allora allontanato Palma. Garofalo, il pallone proprio a cercare Torres, buona la chiusura da parte di Mantegna qui. Mister, poi non posso chiamare fuori gioco. Allontanato Garofalo, lotta, dice qui sul trasso, c'è rimessa la laterale per la sua giovane Castelbuono, andrà a battere Garofalo. Tanto si riscaldano altri due uomini in panchina del Marineo. Vedevo che è entrato Amodeo. Tanto un giocatore rimane il momento in panchina, Iattus. Conclusione la parata da parte di Rigore, dagli il rigore, conclusione da parte di Torres, la parata da parte di tutta terra arbitrale. Passaro, e poi non è riuscito a ribadire in porta Suarez, quindi rimessa dal fondo per il Marineo. Lancio lungo da parte di Amodeo. Messa laterale. A battere Zerillo. Allontanata da Garofalo. Il colpo di destra da parte di Garofalo, c'è fallo, calcio di punizione. 62esimo. Siamo sul risultato di 2-1 per la sua giovane Castelbuono. Mancano 28 minuti a termine. Fischia l'arbitro, parte il calcio di punizione, il pallone rimane in area di rigore, Iantus allontana, poi Zerillo va a rimettere il pallone in mezzo, Arenoso stavolta di testa, va a spazzare, rimessa laterale per il Marineo. Di Peri scambia con Zerillo, il pallone verticale a cercare Sannasardo, rimessa laterale. Nunez, c'è fallo secondo il direttore di gara che lascia giocare. Di Peri, fallo di Diallo, calcio di punizione. Calcio di punizione per il Marineo. E qui manca naturalmente lo specialista Francesco Maggio, che ha segnato diverse punizioni in questo campionato. Una delle più importanti è stata quella della vittoria contro il Favara, che ha permesso al Marineo di vincere nel campo, uno dei campi più difficili dell'eccellenza siciliana. Parte il calcio di punizione, pallone allontanato da Arenoso.
quindi c'è rimessa per la Marineo, andrà a battere Zerillo. Sanna Sardo trova la conclusione, Iantus allontana, poi Zerillo ripropone per Nunez, doppio passo di Nunez, il pallone dentro, allontanato da Pennisi, poi Arenoso, c'è calcio d'angolo per il Marineo. Attenzione perché i ragazzi di Vigneri cercano in tutti i modi il pareggio, parte lo spiovente, il colpo di testa da allontanare, c'è D'Agostino, due giocare Castelbuono che non è passata ad una formazione più offensiva. Manteglia, Palma, protegge Palma, Arenoso, Altieri, questa laterale per la super giovane Castelbuono, andrà a battere Arenoso. 64esimo, intanto nelle file della giovane Castelbuono si riscaldano Pardo, Mazzola e Russo. Probabilmente c'è la volontà di cambiare qualcosa anche in attacco. Torres, avvia Torres, Passaro con un miracolo. Nunez alla in profondità Garofalo, ma Torres quando gioca, quando il pallone gli viene alle sue spalle, il pallone dei difensori diventa tutt'altro attaccante, un rapace da rete di rigore. 12 reti per lui in questo campionato, mi consentono di fatto, anzi 13 reti, sì, 13 reti in campionato, mi consentono di fatto di essere il miglior marcatore sulla giovane Castelbuono. Torres all'1 contro 1, Torres sterza, Torres, Passaro, quel pallone gli pare di c'è calcio d'angolo per la super giovane Castelbuono. Sfortunato qui Diallo perché era pronto all'appuntamento del valore per ribattere in porta, alla palla che si è persa sul fondo dopo un altro grande intervento da parte di Passaro. Andrà a battere Belecco, la rimessa laterale. Parte Belecco, la palla sul secondo palo, Garofalo, rimessa super giovane. Da battere Arenoso con le mani, scambio con Diallo, 1-2 con Arenoso, adesso ancora Diallo e va a cercare Altieri mette il pallone in mezzo che attraversa tutta l'area di rigore, poi Suarez ottiene rimessa laterale super giovane Castelbuono, rimane ancorata nell'area di rigore avversario. Marineo adesso che deve difendersi, la super giovane Castelbuono che ha avuto due grandi opportunità con Santiago Torres di potersi portare sul +2, ma c'è stato due grandi interventi da parte di Passaro. Ora Torres cerca spazio, il pallone in mezzo, deve allontanare, quindi ripiegarsi in difesa il Marineo. C'è poi un fallo a centrocampo, calcio di punizione per la squadra biancorossa. 68esimo, 2-1. Loporto, poi Belecco cerca l'1-2, Altieri prova la conclusione, Altieri, calcio d'angolo per la super giovane Castelbuono. Andrà a battere Altieri molto probabilmente ex Golo Le Torri in questo istante, anzi no, va a battere Arenoso. La giovane Castelbuono che cerca di incrementare il vantaggio, per il momento il Marineo sta rispondendo molto bene in difesa. Parte Arenoso, colpo di testa di Peri, prova la ripartenza qui il Marineo con Sanna Sardo.
anzi con Fuschi, poi Diallo in posizione però di fuorigioco, calcio di punizione per il Marineo. Non riesce a tenere il pallone in campo Fuschi, rimesso laterale per la super giovane Castelbuono. Garofalo si incaricherà della battuta. A battere Garofalo, colpo di testa da parte di Belecco. C'è ancora un'altra rimessa laterale per il giovane Castelbuono, che si sta spostando a 2 a centrocampo, a 4, quindi togliendo di fatto un centrocampista come Belecco, che va più giocare più offensivo, lasciando Altieri e Jantus alla conduzione. Tanto non riesce qui Belecco, che tocca per ultimo, e quindi c'è rimessa dal fondo per il Marineo, che prova adesso a salire con Di Peri, prestato da Torres. Di Peri, Garofalo, Arenoso, Palma, Altieri, Di Peri controlla, Passaro, Altieri, Arenoso, tutto di prima, Belecco gioca a memoria sulla giovane Castelbuono. Adesso c'è fallo però di Altieri, calcio di punizione. Vedi che serve la pancia, amico. A vedere la palla. La pancia è sostanza, bello. Cambiano sulla giovane Castelbuono, entra Pardo ed esce Diallo. Bravo! Andiamo sempre una mozza! Entra Diallo, esce Diallo al posto, entra Pardo al 71esimo. Giulio Pardo che va ad affiancare Torres in attacco. Messa Marineo, andrà a battere ancora San Nasardo. Colpo di testa da parte di Pardo, che spingola subito per Torres. Torres, attenzione, c'è un'autostrada per Altieri. Il pallone che è preciso sui piedi di Altieri, che stoppa la conclusione. Antonio Altieri trova il primo gol con la super giovane Castelbuono. Antonio Altieri, grande gol da attaccante vero. Qui Torres gli ha dato un pallone al bacio, forse un po' troppo lungo. La super giovane, però il giocatore monzese ha trovato la giocata decisiva, che poi gli ha concesso di andare a rete. Altieri 3-1. E naturalmente, a mio parere, finiscono qua le possibilità per il Marineo di poter effettuare una possibile rimonta. Naturalmente era già difficile con uno in meno, figuriamoci con un gol di scarto, figuriamoci con 2. Altieri al 73esimo ha trovato il gol del 3-1, quindi ora ho capito chi deve farlo lasciare. la sua giovane, che ha messo un po' la sicurezza sul proprio parziale, sui propri 3 punti, che gli consentiranno alla squadra di Bognanni di andare a 34 punti, quindi di confermare il quinto posto. Pardo, lo scambio con Torres. Torres, non c'è fallo secondo il direttore di gara, che lascia giocare e svolgere la manovra al Marineo. Nunez, Di Peri, e Belecco passa qui
Il rimpallo poi favorisce Belecco perché c'è il recupero da parte di Garofalo. Jantus, Belecco, Areroso, Suarez, Garofalo, Suarez, Jantus, lo scambio con Belecco che era intenzionato ad andare a cercare Palma, che si era inserito, ha fatto l'inserimento sulla sinistra, ma poi ha riflettuto, ha sterzato e ha servito e ha, diciamo, rallentato la manovra. Intanto nel Marineo è entrato con la maglia numero 14 Prestigiacomo, prendendo il posto di Mantegna. No, attenzione, non di Mantegna, scusate, leggere, diciamo, lapsus, si è preso il posto da parte di Zerillo, quindi dato l'altro cambio per la sua giovane Castelbuono, esce Palma, grande partita la sua di sacrificio, ed entra Mazzola al suo posto. Approfittiamo naturalmente per andare a segnalare anche l'uscita da parte di Zerillo e l'entrata in campo da parte di Prestigiacomo, che è un classe 2006. Tanto come Vigneri ci tenga a far giocare questi giovani. È uscito Fuschi, scusate, pardon. Abbiamo avuto informazioni più precise. E allora Mazzola invece entra al posto di Palma, e diciamo che Palma non ha assolutamente demeritato oggi, fatto sostituendo uno come Grandes che non aveva ancora mai fatto una panchina in questo campionato, quindi la temerarietà di questo giocatore. Il giocatore tra l'altro con più presenze da titolare della squadra, ovviamente ha giocato sempre, mai risparmiandosi. Tanto Torres qui recupera il pallone, Torres corre verso l'area di rigore, Torres, il pallone mezzo per Pardo che deve riaggiustare la mira, il pallone dentro Altieri, dove il doppio passo Altieri, non c'è fallo, anzi il fallo commesso da Altieri. Ammoniscilo uno! Almeno uno, ammoniscilo! Calcio di punizione per il Marineo. Naturalmente questi 3 punti sono di vitale importanza per la super giovane Castelbuono, che allontana, per così dire, i demoni che potevano avverarsi se qualora non avesse vinto oggi, anche un po' il malcontento che poteva derivarne. Fuori con la maglia numero 4 di Peri, e dentro con la maglia numero 15, se non erro, Di Maria Alessio. È ripresa l'azione tanto per il Marineo, un lancio lungo da parte del portiere Passaro, rimessa laterale per il Marineo, andrà a battere con la maglia numero 14 Prestigiacomo, scambio con Nunez, Belecco, poi Di Maria, primo pallone toccato, Nunez a cercare in profondità d'Agostino, l'ultimo tocco è di Pardo, quindi c'è rimessa laterale. Questo 3-5-1 diciamo ha dato più possibilità alla super giovane Castelbuono di
dare ampio spazio di manovra oggi a Diallo, non facendolo di fatto giocare come seconda punta, ma come falso trequartista. Lui di fatto è un'ala sinistra. Tanto aggiornamenti da Fulgatore avanti contro lo Sciacca 2-1. Naturalmente andremo a vedere chi sono i marcatori delle due compagini. Ma qualche certo che la zona salvezza diventa quanto più, diciamo, tanto niente, secondo il direttore di gara è rimasto a terra D'Agostino, giallo per D'Agostino. Pezzo di merda, tu hai con 12 buoni. Ma da terra è tanto Nunez nel Marineo e poi con la buttata del pallone fuori. Allora me l'abbiamo partita, ora stanno ripigliando. Questo è al minimo e poi al limite, perché la sfida. Da battere ammonisce il giocatore nostro per potere, Marineo doveva restituire palla alla sua giovane Castelbuono. Allora, Papa Francesco mi ha detto io ti mando a Castelbuono a un patto. il panettone per scorrere Mi ha detto questo, io sono disposto a mandarti a Castelbuono. Domani mattina a Cappella Sistina. Allora, vuoi andare a Castelbuono? Sì, dopo 54 anni. Ho detto a un patto che ci manda. No, ho detto che fa? Da battere messa laterale adesso il Marineo. Forza La restituita alla super giovane Castelbuono, che in vantaggio di 2 reti contro il Marineo 3-1 per i ragazzi di Sterbognete, che dopo l'iniziale svantaggio hanno rimontato la gara, diciamo anche grazie all'ausilio, così dire, del cartellino rosso a maggio, facilitato i compiti alla squadra di Bognano. Di Maria, Mantegna, Di Maria, doppio passo, parte di Loporto, pallone poi allontanato, Altieri, Belecco, Altieri, anzi Jantus, Belecco, Suarez, naturalmente grazie alla vittoria del Fulgatore, del pareggio del Geraci ieri con l'Atletico Palermo, la sua giovane Castelbuono si ritroverebbe da sola al quinto posto, a meno 3 dal Mazzara, perché al momento non vedo notizie sulla vittoria sulla partita fra Nizza e Mazzara, scusate. Quindi diciamo sulla giovane Castelbuono si troverebbe a meno 3 dal Mazzara. Settimana avrà un'altra sfida contro una squadra che deve salvarsi come il Casteldaccia, che per il momento sta perdendo contro la Folgore Castelvetrano, almeno dagli ultimi aggiornamenti che sono arrivati in questo fino a questo istante. Per Prestigiacomo, poi Caratterra Suarez, rimessa laterale per il Marineo. Nonostante tutto ha giocato la sua gara, è stata sfortunata per l'espulsione di Maggio. Intanto la conclusione e va vicinissimo al gol del 3-2 Zerillo,
Un vagone che però era sulla traiettoria. Ultimo cambio per il Marineo, perché gli uomini sono finiti in panchina, quindi il Russo con la maglia numero 17 ed esce Nunez. Ma che te dillo fischietto, ma chi ci abbracci? Mica sarei io, l'avessi ammutato sarei. E Ancio Fagone, Pardo, Suarez, alla notata poi Belecco, come in seconda stanza, pallone recuperato adesso dal Marineo con questa progressione offensiva da parte di Prestigiacomo, anzi da parte di Loporto. Si è rimessa laterale per la sua giovane Castelbuono, andrà a battere Garofalo. Naturalmente aspettiamo aggiornamenti dagli altri campi per capire anche le situazioni, le inclinazioni di classifica. Ricordiamo che qualora il Mazara non riuscisse a vincere oggi, il Castellammare consoliderebbe il terzo posto a +2 dalla squadra di Iacono, che è ritornata in panchina dopo il suo esodero a dicembre. Altieri proprio è ritornato in panchina contro la squadra come la Nissa, che contro la Nissa che, diciamo, non è la migliore avversaria da affrontare, almeno per le new entry. Diciamo che Iacono poi conosce molto bene la classifica, conosce molto bene il campionato, conosce molto bene anche la Nissa. Il Mazara è stata l'unica squadra dopo nel giro d'andata a fermare la Nissa. Poi ci ha pensato anche il Favara, che però ieri ha perso contro la squadra Nissera del Castellammare. Conclusione, gol da parte di Altieri, che mette il punto esclamativo su questa gara. Grande palla da parte di Arenoso, e poi Altieri trova la doppietta personale, 4-1 Super Giovane Castelbuono. Si la chiude qui, mette un punto esclamativo squadra di Bognani. Fuori adesso Belecco, dentro Di Bartolo ed entra anche Calò. Ciao ragazzi, ciao, mi dispiace. No, figura, il è questo. Di Bartolo, e quindi Calò, che poi è entrato, anzi no, nel momento Lazio! Roma! Sì, è entrato Calò al posto di Torres. Di Vassaso! Digli qualcosa, digli! Gli hai detto 4 balini, amici miei, vede che gli fanno! Dalla allontanata in fallo laterale. Ciao ragazzi! Andrà a battere Franchelli. Lazio! Antonio!
all'aver Pardo, scambio con Calò, poi Suarez, messa calcio di fuorigioco da parte di Calò, quindi c'è calcio di punizione, ultimo minuto di gioco, poi l'arbitro manderà le squadre sotto la doccia con una vittoria schiacciante la sua giovane Castelbuono, con la rete per ultima di Altieri, la doppietta personale da parte del classe 2002 Monzese. Suarez, bello il pallone profondità a cercare Pardo, bandierina alta, Pardo si recupera però da parte di Passaro, poi Mantegna, lo porto, messa laterale da battere Suarez. Calofalo va a battere Pardo, Altieri va a cercare in profondità Calò, chiusura da parte del portiere Passaro, c'è rimessa laterale, va a battere Suarez, è andato il primo minuto di recupero. Suarez va a battere cambio per il giovane Castelbuono, adesso Pennisi, Mazzola, scambio con Altieri, Di Bartolo, Garofalo, Altieri a Renoso, Garofalo, alla in profondità a cercare Pardo, esce Passaro, c'è fallo poi di Pardo, anzi no, c'era fuori gioco, quindi Pardo che rimane a terra qui con Passaro, e lo scontro molto male, ma si può rialzare Pardo, va a chiedere spiegazioni al direttore di gara e dice ma eri fuori gioco, cosa vuoi di più? Battere Presti Giacomo, pressione Pardo su Passaro dopo questo passaggio un po' incerto di Sanna Sardo. Garofalo va a battere Mazzola, Arenoso, Pennisi, Garofalo a fare lo stesso palo sul giovane Castelbuono, l'arbitro che ancora non dà il triplice fischio, fallo adesso su Di Bartolo. Intanto la Nissa all'88esimo si è portata in vantaggio con Dall'Oro, quindi cambia il parziale al Tomaselli di Caltanissetta. Dall'Oro con una rovesciata ha trovato il gol dell'1-0 e allora a questo punto sul giovane Castelbuono adesso sarebbe a -2 dal Mazzara 46, che rimarrebbe di fatto quarta in classifica, a -3 a -2 dal Castellammare, quindi situazione sul girone A riaperta almeno dal punto di vista
delle squadre dei playoff. Non ci sono aggiornamenti per ora né da Fulgatore né da Sciacca, cioè da Fulgatore. Quindi se a Fulgatore la partita dovesse finire per 2-1 sulla giovane Castelbuono sarebbe a +6, finisce qui +6 dalla sesta e dalla settima. La super giovane Castelbuono vince meritatamente contro il Marineo per 4-1. Aspettiamo naturalmente gli aggiornamenti dagli altri campi prima di chiudere la diretta. Ricordiamo in successione le reti da parte di D'Agostino, poi il pareggio di Arenoso su calcio di rigore, il 2-1 da parte di Torres, il 3-1 di Altieri, il 4-1 ancora del centrocampista monzese. Naturalmente sono ancora in corso Nizza e Mazzara, ma noi naturalmente interromperemo la diretta. E io vi saluto, ci scusiamo per i problemi tecnici avuti all'inizio della gara, ma sono cose che possono capitare a tutti. Sicuramente non è problema nostro della linea della connessione che non prende in un posto o in un altro posto, ma comunque diciamo che è passato tutto tranquillamente. Quindi io vi saluto e ci vediamo la prossima settimana a Casteldaccia per inseguire un'altra volta questa squadra sulla giovane Castelbuono che deve continuare questo suo percorso. Arrivederci da Giuseppe La Russa.